guarda tutti questi pompon fai un gancio i pompon saranno il corpo silky striscia su un pezzo di feltro oh che zampe carine che colori unici scegli gli occhi riempili con la resina ipossidica sono apparsi gli occhi di silky il simpatico bruco farà amicizia con i bambini quante giostre qui un'astronave trampolino voliamo dove sei? oggetto rilevato discesa ciao continuiamo a giocare che tenera creatura giochiamo insieme dov'è? delizioso dopo un passo abbondante devi rilassarti il bollitore ha scaldato l'acqua lo useremo in un nuovo lavoretto un carico di strumenti prepara il corpo e la parte superiore prendi un pezzo di macchinina disegna la faccia di robo incolla il pannello installa il robot su ruote tubo pop abbiamo dei bei bracci robotici il robot miracoloso aiuterà a prendersi cura dei bambini i piccoli stanno giocando nella stanza scambiamo i giocattoli bambine è ora di cena ecco fatto sedetevi tranquille oh che casino dobbiamo mettere via i giocattoli oh no le birichine hanno rovesciato il latte vedo scorcizia modalità pulizia errore errore l'acqua è entrata nel corpo la tata è rotta cosa che non va? poverina sistemiamola grazie ragazze ora sto bene quindi prendiamo il tappo un po' di sabbia sega un righello ottima tonalità color menta delinea i pezzi sul bicchiere incolla il telaio monta il sedile cospargi il coperchio con i glitter ci sarà una molla al centro installa il pezzo con i sedili le bambine saranno felicissime ti prenderesti cura delle bambine falle giocare certo non preoccuparti ciao ragazze divertiamoci un po' prendete il cuscino non mi piace oh no sta volando vuoi salire qui? ti ho presa giocate con prudenza così finalmente posso fare una pausa una nuova bambola è arrivata su una slitta elettrica togli il cappello oh che capelli cosa c'è nella valigia? ritaglia il carta modello abbiamo i leggings vestibilità perfetta decora con le strisce wow mettile le scarpe bellissimi stivali gialli taglia le ali l'ape può volare bumblebee è una dei teen titans la scuola è iniziata bambini voglio presentarvi una nuova studentessa raccontaci di te sono bumblebee e mi piace ballare facci vedere qualcosa alziamo la musica wow ballare è la mia passione brava la produzione è in pieno svolgimento nella fabbrica di giocattoli rovescia i giocattoli quattro alieni metti le creature nei barattoli oh la melma è fuori uscita riempi i contenitori sigilla il collo che creature incredibili stella rubia si è intrufolata nella stanza di stella nera oh che bella stanza quanti libri hello kitty wow che letto morbido e uno specchio a figura intera cos'altro c'è? ehi che ci fai qui? rimettilo a posto fammelo vedere ridammelo l'hai voluta tu oh stil che aiuto salvami la mia meravigliosa collezione è tutto a posto stella rubia è libera ma non farà più la cattiva una farfalla vola sui fiori chi stai nascondendo? togli la pittura carteggia le parti extra copri la bambola con la pittura verde incolla la gomma piuma un paio di orecchie il topolino è andato nella vernice abbigliamento familiare chi si nasconde sotto il travestimento da topo? Beast Boy ha deciso di sorprendere stella nera bene non c'è nessuno in giro fantastico prendiamo quello che ci serve oh che simpatico gatto è felice no sono allergica al pelo di gatto è solo un gattino è commossa fino alle lacrime le porto altri gatti guarda oh che carini oh scusa non lo sapevo devo fare qualcosa tutti i gatti iniziano a seguirlo oh meno male che si è sistemato tutto bei regali chi vuole tentare la fortuna? venite non siate timidi interessante ci provo devo colpire con un martello ok 300 non male e mi rosa sta passando di lì piccola vuoi provare anche tu? oh è pesante e boom impossibile 400 sono debole devo chiedere aiuto all'alilu prendi le misure ritaglia l'armatura di gomma piuma applica uno strato di colla e glitter aggiungi un grande strass fogli di gomma piuma riempi il pentolone con gli ingredienti abracadabra l'armatura è pronta mettile una maschera wow che bella armatura non dimenticare l'arma sono tornata riproviamo wow bella armatura wow sei la nostra vincitrice ricevi un martello in regalo che carine versaci sopra l'acqua lava via tutta la pittura scegli gli occhi no no questi vanno bene prendi le mezze perle contrassegna la gomma piuma assembla la scatola un curioso naso fa capolino le bambole sono dei regali meravigliosi stella nera è diventata adulta ora si sta preparando per le feste il cyborg l'aiuta a decorare l'albero di natale ci siamo dimenticati la stella mettila tu per favore sei più alto di me certo tesoro adesso è tutto perfetto ciao oh non è ancora apparecchiato oh giusto dobbiamo portare il cibo aspetta mia sorella arriverà presto è in ritardo scusate ho corso più veloce che potevo sono inciampata succede i regali si sono mischiati questo è il mio regalo per te ci siamo fatte lo stesso regalo ecco e le sorelle le nostre bambole saranno amiche grincella questo è per te grazie ora possono cenare facciamo un UFO decora il punto di attacco con una corda copri con una cupola trasparente fai le gambe la piccola starfire è al volante a tutta velocità nello spazio un UFO fluttua nel cielo cos'è quel rumore forse non era niente l'UFO vola nella foresta ma un UFO l'astronave è arrivata in città la navicella aliena è atterrata vicino alla casa chi c'è? non osare rovinare il mio prato cancella il viso aggiorniamo l'acconciatura glitter di cristallo che piccolo miracolo chi abbiamo qui? oh piccola come sei arrivata qui? andiamo in casa devi essere affamata adesso vivrai con noi ti chiamerò starfire raven guarda ora hai una sorellina fai la brava oh no questo box è solo per raven e la piccola ha messo sua sorella nel cassetto raven non di nuovo oh dove è starfire? mamma sono qui oh come sei arrivata lì? ragazzi ora siamo una famiglia e dobbiamo vivere insieme sedetevi la mamma vi leggerà una fiaba piccola vieni dall'alilu taglia i capelli cancella il viso disegna gli occhi verdi un nuovo taglio di capelli ricoloriamo vestiti e scarpe oh così va meglio decora il vestito con una cintura polsini e colletto star è una tamariana una mamma e sua figlia stanno passeggiando nel parco che vento forte ho i miei palloncini mamma la bambina è triste sono qui per aiutarti ecco qua tieni wow sei la mia eroina voglio volare anch'io vogliamo insieme assembla la bambola mettile un vestito giallo fai le gambe aggiungi alcuni colori vivaci questa bambola è il giocattolo preferito di starfire le sorelle hanno gusti musicali diversi la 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 adoro il kpop alza il volume vediamo se riesce a eclissare il mio hard rock bella traccia vero starfire sembra una sfida ti farò ascoltare un nuovo album e io suonerò la batteria cosa sta succedendo qui? andate subito a letto raven chiudi gli occhi starfire ti è caduto il giocattolo fatele brave ragazze le mostrerò una magia la sorella ha rubato la bambola ho avuto un incubo dov'è il mio giocattolo? la mia bambola raven davvero? di nuovo? la mamma rimane a fare la guardia una palla rotta è caduta dallo smartphone aiuto sono in trappola un tubo di plastica tornerà utile aggiungi tappi installa il trampolino al centro fissa i blocchi fai un sedile la bambina è al sicuro saltare è divertente ma la sicurezza è fondamentale raven trascorre tutti i fine settimana al parco divertimenti mi piace stare qui ed ecco starfire con un amico ehi ragazzi divertitevi wow come va veloce oh mi gira la testa provate la nuova giostrina il trampolino vi porterà le stelle siediti allaccia le cinture sto volando bello il mio spazio oh se ne è andata per sempre è stato fantastico provaci la prossima volta ok scegli una statuetta cambiamo la pettinatura perfetto lavati piccola disegna gli occhi verdi ottimo cuci una gonna aggiungi una sottogonna in pizzo e un corsetto completa il look con una cintura e un colletto decora le scarpe le code di cavallo sono legate con dei graziosi fiocchi starfire è una vera fashionista le sorelle hanno diviso la stanza in due parti starfire è sempre al telefono con i suoi amici raven non è contenta del rumore lasciami stare raven porta via il tuo serpente ah cos'è un ragno ti presento il tuo nuovo coinquilino ragazze cosa sta succedendo starfire tutto bene alzati che paura ma è carino vedi non è affatto spaventoso puoi accarezzarlo oh no non aver paura ok il ragno viverà nella stanza con noi fantastic starfire non ha più paura pelosino ci divertiremo insieme delinea la visiera la metà dell'ovetto kinder diventerà un cappello decoralo con un nastro rosa e una stella ho portato i contenitori prendiamoli collegali al berretto magico le cannucce con la soda arrivano dritte in bocca un accessorio divertente e pratico cosa state facendo ragazzi guardate il mio berretto fantastico stavamo per fare una partita basket batti raven giocatori in posizione lancia dai beast boy un altro lancio cosa mi succede non riesco a segnare imparo dai professionisti sì la fortuna è dalla parte di raven visto vinco sempre non ascoltarla oggi non è la tua giornata metti il cappello magico la bibita ti darà forza io mi sento meglio wow quanta energia sono pronto a giocare tutto il giorno punto un altro punto canestro il ragazzo ha sorpreso tutti misura l'altezza della bambola ritaglia il modello e il cappuccio abbiamo un caldo kigurumi con cappuccio aggiungi pancia e zampe rosa ci sono delle orecchie soffici in cima il kigurumi di Neko trasforma Starfire in un simpatico gattino vorrei trovare un lavoro oh wow una tata per gatti amo i gatti dovrei lavorare qui ehi stai cercando lavoro? sì sì fantastico abbiamo bisogno di personale wow che carino ehi dove stai andando? non gli piaccio è uno spirito libero prova ad accarezzarlo vieni qui piccolo hai scappato di nuovo idea prova a mettere queste orecchie ottima idea ma il gatto nero la sta ancora evitando oh questo lavoro non fa per me non scoraggiarti ho un'altra opzione prova questo in questo kigurumi sembrerai una vera mamma gatto Starfire viene immediatamente circondata dai gatti che le fanno le fusa yeah è fantastico sei perfetta per noi anni dopo sono diventata nonna ha delle strisce grigie tra i capelli rosa il viso è rugoso voglio indossare qualcosa di caldo allunghiamo la gonna decora con una striscia uno shawl in pile si terrà al caldo nelle serate fredde la vita inizia solo quando vai in pensione cosa posso fare? leggerò un libro wow che bella tofine dov'è il mio lavoro a maglia? i ferri da maglia tornano utili uno due la sciarpa è pronta mici guardate cosa ha lavorato a maglia la nonna la sciarpa vi terrà al caldo venite più vicino ma gli artigli affilati hanno disfatto tutto oh che piccole pesti adesso vi libero dovrò rifarla oh mi fa male la schiena è meglio che mi sieda signora ti porto del tè caldo grazie mio caro ah amo la mia vita ecco l'argilla leggera fai una salsiccia willy ha portato i materiali attorciglia il filo di ferro rinfilalo nel corpo aggiungi le zampe bella coda e belle antenne scegli il colore degli occhi verdi silky è semplicemente adorabile stella rubia ha portato silky a una mostra di robotica possiamo trovare molte cose interessanti qui guarda silky un braccio robotico la piccola larva è saltata giù ah ah cosa vuole mangiare tutto silky cosa stai facendo fermati subito no oh andiamo sulla panchina wow hai mangiato un sacco cos'è questo pulsante interessante sono sicura che non succederà nulla se lo premo questa candela diventerà un corpo ritaglia una striscia di gomma piuma incolla tutto ecco un robot domestico piega le braccia del robot è dotato di molti strumenti ci siamo posizione il robot sui cingoli come posso aiutarti? hello attenzione vi presentiamo il pezzo clou della nostra mostra avvicinatevi chi vuole vedere questo robot miracoloso in azione? noi noi eccolo l'assistente robot farà qualsiasi lavoro per voi tagliare i cespugli? facile che telecomando interessante pulsante antestress ehi dove sei? oh no i miei baffi dov'è il telecomando? cos'è quel rumore? il robot è fuori controllo silky l'hai mangiato? oh sono in laboratorio al lavoro cancella la vecchia faccia disegna dei nuovi occhi aggiungi un sorriso wow questo colore ti dona davvero prendi le misure una tuttina attillata al posto del vestito aggiungi delle protezioni questa è stella nera la sorella maggiore di stella rubia robin è in giro con silky ehi silky oh no togli mela di dosso oh non mi aspettavo di vederti qui stella rubia ti sei tinta i capelli? bel vestito senti attanto che non ci vediamo come stai? mi sei mancata stella nera? ehi come osi stella nera come hai potuto? cosa ho fatto? wow due stella rubia? non capisco cosa c'è nella scatola? usiamo un medaglione aggiungi la gomma piuma uno specchio questa vecchia palette tornerà utile un po' di ombretti fai un cuore portiamo la bellezza adesso posso sperimentare in pace con i trucchi stella nera chi è? puoi aiutarmi con il trucco ok proviamo iniziamo con l'ombretto oh è interessante stella nera è iniziato con il trucco ora lo styling beh dai un'occhiata ah guarda i miei capelli sono orribili scusa sistemiamoli no preferisco indossare la mia maschera un'antica pergamena con una ricetta Salem puoi aiutarmi? con la pozione il gatto ha iniziato a mescolare gli ingredienti ecco la mia pozione miracolosa è pronta oh molto bene versela in una boccetta di vetro aggiungi il cuore aggiungi i cuori robin la noterà robin la noterà sicuramente robin la noterà sicuramente oh sta arrivando aspetta c'è qualcosa di interessante qui guarda sembra deliziosa aspetta non berla ciao robin ciao robin ciao stella nera stai bene? hai dei bei capelli non toccarmi smettila di seguirmi robin hai bevuto da quella boccetta? no ha bevuto lui oh no hai visto stella nera? ho un regalo dove posso nascondermi? amore della mia vita mi vuoi sposare? oh no basta incantesimi d'amore clima i bordi del polistirolo wow un cerchio ipnotico versa la colla a caldo fissa l'asse ritaglia lo sfondo dipingi la cornice d'argento fai il teletrasporto disegna i microcircuiti il portale è in grado di portarti ovunque è una giornata meravigliosa ora posso riposarmi oh voglio dei popcorn drone aiutami ordine accettato chi tu hai popcorn? al formaggio perfetti quanti compiti che noia un drone? cosa ci fai qui? cos'è questo muro miracoloso in casa mia? devo controllare come funziona wow da dove vengono? oh sarà difficile questo è troppo oh ecco dov'è il mio secchio prendilo e smettila di lanciare cose in giro ok vieni da me guarda le cose scompaiono in questo portale ho visto cose del genere solo nei film lo proviamo? andiamo amico andrà tutto bene incredibile siamo a casa mia ora sarà più facile farci visita questo temperamatite tornerà utile per un nuovo lavoretto scrivi vero e falso scrivi vero e falso metti le parole sotto il coperchio fai uno stand cannucce abbiamo bisogno di quella bianca dipingila di blu arrotola il nastro di carta mettilo nella cannuccia elastici a molla collega i cavi dei sensori alle estremità questo rilevatore di bugie scoverà anche i bugiardi più furbi oh Robin come posso contattarlo? stella rubia ciao cosa stai facendo? forse non mi ha sentito ehi stella rubia non voglio ascoltarti perché? è successo qualcosa? ti ho visto con stella nera la stavi abbracciando no non è vero l'ho visto ti sbagli ok allora controlliamo casualmente ho un rilevatore di bugie va bene sono pronto iniziamo prima domanda ti chiami Robin? sì no forse no mi dispiace sei molto nervoso sono nervoso la mia domanda principale è hai abbracciato stella nera? certo che no sei l'unica che mi piace te l'assicuro non mi hai mentito te l'avevo detto Robin mi dispiace va tutto bene prepara l'impasto della pizza stendi lo strato a forma di cuore versa la salsa di pomodoro aggiungi salame e funghi un po' di verdura aggiungi la colla a caldo all'acqua ora abbiamo una specie di ragnatela falla sembrare formaggio deliziosa! love pizza è la migliore pizzeria per le coppie voglio farmi perdonare da Robin farò la pizza lui la adora preparo gli ingredienti preriscaldo il forno e ora faccio la pizza wow Corvina ha postato delle nuove foto cos'è quella puzza? qualcosa che brucia oh no la pizza tesoro ho portato la pizza per cena oh Robin cosa farei senza di te ho portato la pizza ho portato la pizza Grazie a tutti.